Ciao ragazzi siamo in una sessione di feeder qui all'Eco Lago Manzolini stiamo cercando pesci selvatici, carp, brem, tink e qualsiasi pesce voglia abboccare sulla nostra canna 10, kiss me in the rain Children, we're just children Children, we're just children Play with me, I'll play with you I just want this to be true Tell me that you love me too Just give me a clue Give me a clue We're just children We're just children We're just children We're just children prendi il guadino ecco perché se continuava a prendere filo io pensavo che non era arrivato bella in basso ma dai ma è un basso non ci credo ma dai ma chi è sta cosa ma è bello ci vediamo quando venga spinning vai ragazzi ancora mi devo riprendere dallo sciocco di quel basso ok ok Grazie. Ma piccola. Ma presa come non si sa. Un'altra premia. Ciao. Un'altra premia. Un'altra premia. Eccola. Questa è una carta Da come tira sembra di sì Sì, a lei, a lei Fermo, fermo, aspetta, vai Vai Ok Mo' sì Spero che questo video vi sia piaciuto Se così fosse mettete un bel mi piace Iscrivetevi al canale e commentate E noi ci vediamo alla prossima avventura Ciao ragazzi